Sulle scale di un palazzo in pieno centro, in uno scatto catturato con i miei occhi, quasi fossi un fotografo, il sorriso lì aveva appena abbozzato, nel tuo viso ancora ciarbo in cerca di espressioni forti e decise, ma dolce, delicato e tenero, in quei capelli biondi quasi sciotti a vento, l'immagine di te in cerca di affermare le emozioni del cuore. Il tuo sorriso, ora riso luminoso da faci di luce, su un proscenio aperto e sincero sottoviso, accattivante e sbarazzino, più maturo di qualche tempo fa, in questo mondo tutto tuo, dapprima agognato, poi ricercato ed infine conquistato con la tenacia di una leonessa, con le emozioni finalmente libere da quel gaglio invisibile rimosso, che affuscava come un'ombra non solo la tua mente, ma anche il cuore e l'anima, per essere finalmente non solo donna, ma anche attrice. Donna e attrice, testo e voce, di Mauro Mazzà Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.